Vellutata di zucca, castagne e formaggio. Affettate la zucca già pulita e la cipolla, quindi fate stufare a fuoco basso aggiungendo mezzo bicchiere di acqua. Lessate le castagne e a cottura ultimata sbucciatele bene e poi tenetele da parte. Frullate la zucca una volta cotta, quindi aggiungete il formaggio a fette e fatelo sciogliere a fuoco basso. Poi fuori fuoco, terminate con la panna acida, quindi mescolate bene bene fino a sciogliere tutto. Servite la vellutata di zucca con le castagne sbriciolate, il rosmarino tagliato finemente e voilà!